Che cazzo erano pecore ovunque Hai visto? Hakuna Matata ragazzi Ben ritrovati dal vostro ciccio Che mi roteva trova e siamo tornati su Minecraft Hardcore Non è vero mai, siamo tornati sulla ciccio Craft, mero confuso, mero confuso Signori, siamo ritornati Da poco dal Portale del nether Siamo ritornati a casuccia E dobbiamo metterci a posto Un po' di robetta Mi avete detto che se io faccio così Eh no Mi avete detto una mezza Ciuffega ragazzi Ah ecco, allora ci avete ragione Fatemi vedere un attimo Il blocco di quarzo com'è Perché al limite E me sa che è bello È molto bello, sì, mi era stato detto Che lo potevo fare, tra l'altro Non penso che faremo mai pozioni Quindi molto probabilmente Ma molto probabilmente Ci faremo Questi qua Praticamente Intanto io questi li metto da parte La selce Ce n'abbiamo una Non penso di farci nulla Con questi qua Possiamo farci Penso l'unica cosa Che ci possiamo fare È esattamente Questa Vediamo un po' se è giusto Quello che sto facendo Eh Vediamo un po' No, mi sbaglio sempre Perché in realtà Va fatto così Esatto Vedete? Illuminite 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 Ok, magari faccio così E facciamo prima Vedete quando io vi dico Ragazzi guardate che con questi Non ne vengono molto Infatti ne abbiamo fatti Solo 38 Con questi qua E ripeto Con questi qua Mi volevo fare Un attimo Due cose Allora voi dite Perché stai a fare tutto Sto bordello Con tutti Sti cazzo De cosi C'avete ragione E ora vi dico subito Mi è venuta in mente Un'idea Io Nell'altro mondo Che c'ho Sulla Xbox 360 Se ci riesco Vi faccio vedere il mondo Prima o poi Ve lo faccio rivedere Almeno per i nuovi iscritti Ve lo voglio far Rivedere Avevo Praticamente Messo Tutte le cose Ordinate Bellissime Signori Avevo messo Questo non ho letto Quello che ci potevamo fare Ve lo dico Non l'ho letto Comunque Veramente una gran figata Una figata Pazzesca Avevo fatto Veramente Bello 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 E ve lo voglio far vedere Adesso Visto che comunque Voglio un po' Migliorare Casuccia E me l'avete detto Anche voi Ciccio Migliore di casa Direi che Adesso Si incominciamo Cioè si incominciano I lavori in corso I lavori in corso Perché Perché voglio Mamma mia Mi hai messo paura Ma porca miseria Allora Una cosa che voglio fare Perché mi voglio togliere Questo sfizio Dall'inizio serie E non vi dico E non vi dico cazzate Da inizio serie Voglio fare Una cosa Carina Carina Vedete Io adesso mi faccio Queste tre scale E me le voglio Piazzare Una Due Tre Non ci arrivo Che palle Fammi vedere Ah No invece ci arrivo Guardate che roba Ok Ok Avete presente Questa staccia Che cazzo è qua Aspetta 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 Non è bello da vedere Ma per il momento Sempre meglio Che avere Un tetto sul buco Un tetto sul buco Il buco sul tetto Ma io non lo so Voglio recintare Qua Voglio recintare qua Perché ci avete presente Che la notte Mi sponano Gente sul soffitto Va bene Visto che a me Mi stanno sul cacchio E ve lo dico Mi stanno sul cacchio Adesso Gli voglio preparare Una bella Sorpresina E ditemi Se non facciamo bene Abbiamo chiuso Giusto Perfetto Allora Allora Se io adesso Mi faccio Una crafting table E me la voglio Piazzare Esattamente qua Me la voglio mettere Qua Va bene Che tanto il posto Ci sta Con questo Mi faccio Uno Due Forse sicuramente Già avete capito Di che cosa Stiamo parlando Vero E adesso Noi ce ne ritorniamo Giù E andiamo a vedere Dove abbiamo messo Le zucche Ragazzi Si E' una vendetta Terribile E' una vendetta Terribile Ma non vedo ora Di portarla a termine Porca piuttanuna Dobbiamo Andarci a prendere Una zuccotta Lì Zuccotta Vieni qua Grazie Zuccotta Perfetto Tanto quello Rimane là Che poi Mi avete Anche detto Mi avete Anche detto Eeeh E come cazzo era Non mi ricordo mai Così Così è tipo Uno spaventapassari Pronto Come si faceva Aspetta Non è che tante volte Gli devo Gli devo mettere Anche le bracci Gli devo mettere No ragazzi Non mi ricordo mai Ma porca miseria Aspettate Secondo me Gli dobbiamo mettere Anche le braccia Vediamo un po' Mi serve del ferro Cioè ma con tutto Tutti i viaggi Che abbiamo fatto Abbiamo finito il ferro Non ci credo Non ci credo Sicuramente Ce l'ho da qualche parte Appunto Appunto Non ci credevo proprio Che avevamo finito il ferro Che poi tra l'altro Non è che Costa poco Fa sti cosi Andiamo qua Guarda mamma mia Quanto è bello Dai dai Che qua sponano A schifo proprio Com'erano i golem Non mi ricordo mai Perché non mi Perché non prende vita Pronto Ah E vedi che Allora Terminator Tu ti chiami Terminator Lui ciccio golem Tu ti chiami Terminator Da questo momento Tu sappi Che qua sopra Spona la peggio merda Dovrei farli Tutti fuori Ci siamo capiti Terminator Terminator Eh Ok Terminator Mi raccomando Voglio le stragi Terminator Voglio le stragi Te lo dico Le stragi Ok Perfetto Dobbiamo trovare degli slime Assolutamente Assolutamente ragazzi Cioè non ce la faccio più Senza slime Perché voglio farmi le corde Per Legare Giustamente I nostri Ciccio golem Terminator Chi più ne ha Più ne metta Poi ovviamente Mi è stato detto Io rispondo alle domande Che mi fate nei commenti Che questi qua Non sono più cresciuti D'accordo Non è che non sono più cresciuti Perché Ci manca l'acqua Ma perché Non Eravamo vicini a loro Per farli crescere Tu sei stronzo Tu sei stronzo Sappilo eh Eh Guarda che t'ho visto tanto eh Terminator Tu vedi che puoi fare Però Io Dato che mi fido di voi A sto punto Sapete che vi dico Dato che comunque Tutti quanti O almeno la gran maggior parte Mi dite Mettece l'acqua Mettece l'acqua E mettiamoci sta cazzo Che acqua Poi vediamo Se magari funziona meglio O peggio Poi potevo prendere pure l'acqua Da un'altra parte Ma Chi se ne frega Prendiamo questa qua Che è più fresca È più fresca Questo va qua E questo Possiamo Oh L'acquetta l'ho messa D'accordo Così vediamo Se Ipoteticamente Ci avevate ragione O no Ma vi ripeto Qui è una cosa che Non lo so Cioè Lo spazio ce l'hanno Per crescere Stico comeri Poi boh Allora voi Mamma mia Guarda le uova Toglietemi Toglietemi Che qua Eh si Mi ha cagato un uovo in testa Appena sono entrato Mi ha fatto Due Tre Oh Pulcinello Oh due pulcini Certo e quando ci servivano Non ci riuscivamo mai No aspetta Scusate Ce l'ho No non ce l'ho Rimanete così No dove vai Dove vai E vi ricordo che noi dobbiamo fare L'allevamento anche dei pulcini Perché ci servono le frecce Ci servono le frecce Quindi Dove sta È solo due semi Cioè è possibile No Assolutamente no E questi qua Li mettiamo Qua Andiamo a dare da mangiare Ai nostri amici Polli Che tra l'altro Mi hanno già Ridato Allora Venite venite Fate l'amore fate E tu E tu sei un po' sfigato Te lo dico Sei un po' Tanto sfigato Te lo dico magari sei uscito Non lo so Non ne ho idea E rimani là libero E felice Come un Come non lo so Scusami Pollo Eh vabbè Comunque ha portato fortuna E qua ci siamo E qua ci siamo Vedete pure queste Per esempio Non sono cresciute Quindi è normale È normale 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 E tu E tu Ragazzo Ragazzo Che ci dovevi fare È ok Una cosa che facevo Sull'altro Minecraft Intanto io poso la roba Che diciamo Che non ci serve Anche perché Ci abbiamo La pietra degli inferi Ce ne abbiamo tante Ce ne abbiamo Davvero tante Poi ci abbiamo Anche i mattoncini Degli inferi E ci abbiamo queste Queste me le lascio Queste le poso Ora vi faccio vedere Pure con le verrughe Dello schifo Là ci possiamo fare robe Questo lo posso togliere Allora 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 Noi facciamo così Questo ce lo mettiamo qua Questo lo posiamo Possiamo metterlo tranquillamente Per di qua E con questo Con questo Con questo Ci serve Anche L'acciarino E mettiamo Questo qua Ora vi faccio vedere È una figata È una figata Perché Avete visto che da qua Ci sporano Gli zombie Ah se noi facciamo così Guardate Per chi non lo sa Questa è roba infinita D'accordo È infinita L'unica cosa Che non va Tenuta Mai E ripeto Non va Tenuta Mai Vedi Tu sei stronzo Che passi uguale Perché mi hai visto Al limite O ci possiamo Cioè O possiamo Metterli Veramente Tutti Eh ma Tu sei scemo Ma Ma Un pollo arrosto L'ho visto Un pollo arrosto Ma sei buttato Ma è scemo Era un kamikaze Cioè guarda Ma ha fatto il pollo cotto Non sto scherzando Aia Vedi Qua bisogna proteggere Ragazzi La Bisogna un attimo Proteggere Vediamo un po' Perché se io faccio così Non dovrebbe Darmi problemi Non dovrebbe Però io qua Faccio così E vedrete Che da questa Allora Bisogna vedere se va a fuoco Il ricinto però Perché in generale Va a fuoco il ricinto Qua Quindi sapete che facciamo Dovremmo metterci Eh Bella domanda Bella domanda Per davvero A limite Facciamo così Questo lo togliamo Ha preso fuoco l'erba Aspetta Va tutto a fuoco Aspetta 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 Tacci vostra Ok Ok no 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 Spegni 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 qua se dobbiamo fare una cosa del genere eh consiglio vivamente di metterci eh della pietra in tutto intorno eh questo è un lavoro che va fatto però va fatto un attimo con la capoccia Perché sennò Qua più affogo tutto quanto E facciamo Di danni Allora una cosa figa che io vi volevo dire Invece di queste torce qua Potremmo fare queste Guardate No le mucche No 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 mucche Mucche no mucche rientra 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 mucca mucca rientra Guarda che pericolosissimo lì Cioè ci sono No i polli puttana madre Aspetta i polli Via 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 polletti Dai a casa Dai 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 Ok no va bene Sono costretto Vaffanculo sto creeper Guarda le mucche che colano Dai Non è giusto Mai Ecco Che palle Vedete E' quello che vi dicevo Perché dobbiamo farci un ricinto Perché Non devi dare ste stronzate Hai capito Porca puttana Avete capito Qua Anche vero si Di solito Fammi mangiare un pezzo di torta Che ecco Che me consolo Che roba ragazzi No dobbiamo Prossima puntata Ve lo dico Ci dobbiamo attrezzare con Con i ricinti Cioè dobbiamo veramente Ricintare casa E lo dobbiamo fare Lo dobbiamo fare Per forza Vedete Qua Possiamo mettere Questo qua Mettiamo questo qua Se magari loro Mi entrano No No Entrate Ecco Fammi fare così Ragazzi Io sto a provare A fare il mio meglio Ma qua Continuano a scappare Gli stronzi Eh Vaffanculo Eh Mo volete rientrare Guarda come saltano Guarda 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 Ma porca miseria Questo quando rientra Eh Mi dispiace Mi dispiace Ok Poi facciamo così Eh vabbè Mucche Che proliferano Tranquille Mortacci Loro Mortacci Togliti Costo No Te devi toglie E' impazzita E ne sono uscita Arte due Ah Perché Ma perché Porca puttana Che palle Creeper Del cacchio Allora Assolutamente Devo ridargli Da mangiare Il grano Ti do da mangiare Il grano E poi Possiamo finire Anche qua La puntata Entanzi Ciao Core Ciao Ciao proprio Cioè Vedete come Ho dovuto rifare L'allevamento Di mucche Da capo Per una cazzata Cioè Dai venite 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 però Non vi bloccate Vabbè Niente Va bene Niente Niente Non mi va di rischiare Ti devi togliere Non mi va di rischiare Altre mucche Per quella cazzata Lì Eh Queste Le possiamo Mettere qua E rifacciamo Il Ricinto Vi stavo Dicendo Io volevo Fa' così Faccio Così Faccio Così Magari La possiamo Fare pure Un po' Più alta Aspettate Facciamo Di questo Qua Questo Mi metto Qua Oh Vedi Facciamo Così E questo Cioè Avete capito Come Cioè No Non è venuto Bene Mai Perché È troppo Basso È troppo Basso Bisognerebbe Metterlo Di un Antro Cioè Volevo Fa' tipo Dei lampioni Così Avete capito Come Però Certo Fatto pure Là Fatto bene Su tutti Quanti Non so Ditemi voi Se vi piace Se vi può piacere Il progetto Magari lo facciamo Partire Perché qua Dobbiamo Rimetterci A posto Un po' Di robetta Dato che il creeper Ci ha fatto La mega Sorpresa Va bene Signori Io direi che L'appuntamento Di oggi Può Fire qua Se il video vi è piaciuto Pollicione in su Commentate Condividete Al prossimo appuntamento Ciao E attenti i creeper Mortacci loro Ecco Vedi Ah Bye Bye